Andremo a mangiare dell'ananas, mia piccola testolina pippiolina. Skipper, guarda! Analisi! Sembra una lampadina incandescenza che segnala qualcosa di insolito, come un malfunzionamento. La trovo bellina e vagamente ipnotica. Anche questo, signore. Bene, Rico, il manuale. Problema risolto. Signore, siamo senza carburante. Cosa te lo fa pensare? Si è spento il motore 1. E il motore 2 non è più avvolto dalle fiamme. Cinture, ragazzi. Non guardare, Pupa. Potrebbe mettersi male. Attenzione, qui è il comandante che vi parla. Una notizia buona e una cattiva. La buona notizia è che stiamo per atterrare. Quella cattiva è che sarà un atterraggio di fortuna. Se si tratta di volare, sappiamo che non avete alcuna scelta. Ma grazie per aver volato con Air Penguin. Alza le braccia, Maurice! È più divertente se alzi le braccia così! Forse è la fine, Marty! Voglio dirti che gli amici veri come te sono uno su un milione! Grazie, bello! E tu sei sempre stato il migliore! So che non ti porterà quando ti dirò! Avanti, dimmi tutto, dimmelo! Ti ho rotto io l'iPod! Cosa? I tasti erano così piccoli! Mi ero arrabbiato! Orrore! Mi dispiace! Io ti uccido, mordichioppe! È stato l'incidente! Non l'ho fatto apposta! Scusa! Ti amo, Gloria! Ti ho sempre amata! Ti amo come si ama la spiaggia o un buon libro o la spiaggia. Santo cielo, bambola, stai tremando come una foglia. Rico, ti sei divertito abbastanza? Tiralo su. Giù il carrello. Piano adesso, come se volessi baciare la terra. Un bacetto, una beccatina, come se baciassi tua sorella. Ho detto un bacio! E ora un po' di freno, solo un tocco, un sospiro. Credo che sia scatto matto. Pronti per l'atterraggio d'emergenza. Flap, aprire! Siamo arrivati. Ma che diamine! Sto bene. Sto bene. Che avete fatto all'aereo? L'aereo è precipitato. È già finito il film. Sono vivo. Sto bene. Visto? Non posso neanche dormire un minuto. E sapete una cosa? Non siamo al JFK. Kowalski, non credo. Rapporto sui dispersi. Solo due passeggeri mancano all'appello, Skipper. È un numero che mi sta bene. Ottimo atterraggio, ragazzi. Chi ha detto che i pinguini non sanno volare?